non cade uno non cade due non mi riesco, non mi riesco non me l'ho chiuso finiscono via ne abbiamo tre dietro tipo sei buttato uno a terra a terra uno traccia le casse, sei da solo possiamo bruciare per gli altri ora eh possiamo andare, aspetta che prendo sta cassa hai messo a destra venito ehm, sei proprio solo a vince però ci siamo quasi stavano in questa cassa stavano qua solo stavano ma ti hai preso la mele con la come ardi stai sistema trofi in uso buonito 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 non fare con me guadagnati la libertà soldati anche con me guarda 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 e pingate una taglia una taglia la trovi esattamente non vedo contratti mi credi? anche io abbiamo un contratto in attivo no Ale ha preso che noi abbiamo la taglia praticamente come si facciamo facciamo una scala c'è una scala c'è la schiena qua e anche l'elicottero lo sai guidare vince? no lo sapevo io lo sapevo guidare dovrei riprovare se vuoi riprovo eh si aspetta un attimo la taglia e poi andiamo tanto cosa può andare storto si li vedo verso l'elicottero l'ho hittato tipo tre volte in body butto non è wallbang l'ho hittato devo pusharlo 12 secondi non capisco dove sono i suoi amici però io mi sono buttato a sinistra ah vuoi andare quindi mi butto anche vai vince prima di pusharlo lo flash ok? ok la taglia è finita atterra atterra è morto lui non so dove sono gli altri strano che ho preso? io ho preso misa la card no io ho preso specialista io ma che cazzo? Ale? non ho idea da dove eh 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 ma sai che mi butto da un treppo se mi piace se mi piace eh nel palazzo di fronte è un po' alto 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 è un po' alto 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 in pizzo è buttato mi sa? si? la mina la mina la mina la mina guarda guarda è morta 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 è morto c'è troppo andiamo a restare così a meno viene qua si prende tutte le armi sei messo sopra attenta guarda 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 ma dietro sembra pulito no vabbè io a terra a terra a terra tanti faceva strano troppo pulito di nuovo a terra quella andiamo a ammazzati questi vince ma li facciamo li facciamo un'altra rotta mi butto su ti butti proprio così arriva arriva aspettami aspettami entro adentro una volta marti tutti sì ua v ok abbiamo una v e le piastre va andiamo possiamo adesso da qualche parte si avanti volevo una presa alla maschera ruta però l'ho presa e solo full vieni a destra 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 va a terra a terra bravo bravo che ti coppà sbastano ormai c'è solamente uno in open lo vedi a destra pallino Sì, sì Qua, qua, qua Non spara, non spara perché sennò siamo morti Sì, sì, sì In realtà è la stessa direzione dove dobbiamo andare se vogliamo restare, capi? Se ti avvicini e poi fallo Oppure restiamo qua di fronte Che dici, destra o dritta? Come destra? Sto andando per il loro verso il shop Ho capito di capire quanti sono Ma è saltata? Vai qua Vai, vai C'è un altro flash Ok, mi discorso Rifinesco quella Bombardamento Eh, ho messo la flash Destra mia, destra mia Dentro, dentro Lo stavo, lo stavo Guarda Stavo a terra, eh Non so se... No, si elimina Un'altra, un'altra, un'altra Dammi, dammi Mi serve una mano C'è un altro team ancora che spara quella lì, eh Devo... Devo andare a procurare Aspetta, aspetta, aspetta È fuori, fuori il muretto Da dove? Da... Est, dietro È sentito, è sentito Lo spavano da davanti Ok Stai dietro, stai Stai dietro Ho appena detto le piastre Tieni Tieni Stai qua, angola Io sto qua Dobbiamo pure lo shop Ci serve per il tuo rest Per lo meno Aspetta che ne vedo uno Morto Era da solo Era l'ultimo Ok, è l'ultimo di questi Che abbiamo ucciso Usciano Forse Il mio... Il passo che hai sentito era mio, eh Sì, sì Tu l'ho sentito Allora, dobbiamo fare una cosa Però è una pazzia Ressare Tu ti prendi il kit di animazione, capi? Stanno a destra, guarda Aspetta Ti è uscita Dimmi se esce Ok, no, come picco Forse passiamo da qua Ok, me la rischio, provo Vabbè, andiamo insieme Andiamo, andiamo insieme Tutto, sotto Vado dietro il murretto io Aspetta, aspetta Distrutto, distrutto Mamma mia Ho un'altra, un'altra No, che ne Eh, no, l'ho visto in velocità Fortissimo il far Far, far Come facciamo si chiama Vai, io resto Prendi di chi tira animazione È la quinta volta Che veniamo, resta Tiro lobby Anche se ormai è inutile Mi metto in casa Eh, mi stavano mirando Oh, merda Eh, ho capito da dove vai Porca miseria Non lo vissi anche a me Mi dice, chi non l'hai presa? Sì, sì Ok, è perfetta, ragazzi È perfetta Sistra Guardate, aspetta che venga Guardate che tira animazione Vai, vai Ehm Allora, va, la spacca Stiamo andando via Ok Voi, poi ci giuro Qua siamo safe Vediamo se c'è qualcuno qua dentro Ok Altri soldi Ho trovato una coranza Che fatto a vedere? Io, io Allora, già hanno prestato Non ho visto perché stavo ruotando Allora, non è male dove siamo, eh Però dobbiamo controllare dietro È tutto perfetto Penso Dietro, dietro Dietro, dietro Da dove siamo venuti noi Da dove siamo venuti noi Qua Ok, ok Uno blu, uno blu, uno blu No, cado uno No, cadi due Uno, lo c'è Mi riesce, mi riesce Il mio lo c'è Finitra mia Morto Non è male la safe Dietro, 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 dietro Merda Dai, guarda Questa cazza di pick up Ti devo curare Aspetta Ancora là Ancora là Morto Malissimo No, questo l'ho ucciso perché rompe il cazzo Doviamo fare il giro Eh, ma dobbiamo andare in safe Eh, lo so Eh, dobbiamo andare, ora dobbiamo andare insieme Aspetta che fosse Vado dietro No, ora dobbiamo andare insieme L'hanno ucciso L'hanno fatto, l'hanno fatto Marti, non è impossibile Non sono da tre Non sono da destra Tre hai da destra? Sì Quanti sono loro? Uno da tre, uno da due Come nemico in discesa? Ma è tutto open? E dammi la safe Da me Regà, è da me La puoi vincere No, no, no Il cazzo c'è fatta Raga, ma stiamo scherzando? Ti vengono dietro a posta, no? Sinistra Guardate Terra, uno Qua non ti possono salire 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 Guarda solo tra il diritto Mi sa che si resta È l'ultima Vai via GG Let's go È la claccia Io sono morto a cinque Ma tu ho fortissimo il palo Regà Allora